Benvenuti a Barbianello, ridente borgo di 800 abitanti. Com'è definibile questa zona? Saluti dal sindaco comunque. Saluti dal sindaco che ha lasciato degli insulti sui manifesti. Lì. Siamo pronti per fare un giro gravel, posti dove non siamo mai stati. Vediamo cosa ci aspetta questa giornata. Restate con noi. Partiamo. Partenza da questo bellissimo paese che probabilmente verrà inserito a breve nei borghi più belli d'Italia. Il giro che abbiamo pianificato comprende 112 km con 2000 di dislivello. Dobbiamo ringraziare il Loca per tutto ciò. Cioè, vediamo alla fine se dobbiamo ringraziarlo. Direzione colline. Non so se si vede da qua. Qualcosa dovrebbe vedersi. E grano. Colline e grano. E cavalcavia, guarda qua. Si inizia il gravel. E salita a quanto pare. 300 di dislivello, hai detto? Subito salita proibitiva. Sopra il 10% su un fondo che è irregolare a dire poco. No, una finta discesa. Non si sente neanche una macchina, incredibile. Ma quindi dici che il nostro obiettivo è quella montagna là in fondo? Lo scopriremo. Dov'è la lepre? È passata qua. Ma è bellissimo qua. Non pensavo fosse un paesaggio così tanto vasto. Invece qua, perdita d'occhio, vigne, vigneti, colline, bello bello. Però siamo ancora molto indietro rispetto al percorso, quindi c'è ancora da pedalare parecchio. Porca miseria. Osti, un po' wild. Bello che non si vede niente sotto. Oh. Dove? Oh. Entrata in un borgo carino, siamo a 25 km fatti. (90) ancora da fare. Non so se si vede dove stiamo pedalando. Guardate dietro di noi che spettacolo. Stiamo affrontando la salita più lunga di oggi. Sono quasi 20 km in tutto con 1000 di dislivello. Una volta arrivati dovremmo essere praticamente al passo, che è il nostro obiettivo, e poi inizieremo la discesa. L'amata discesa. Amata discesa. Guarda un po' che panorami alternativi. Non c'è troppo sole, salita picchia, però
si va avanti. Mancano ancora 11 km di salita e 580 di dislivello per arrivare al passo, poi ne abbiamo ancora. Siamo a metà della salita più dura di oggi, qui c'è un po' di respiro, ma abbiamo appena fatto un pezzo bello tosto. Sorgente c'è scritto, chilometri 7 però. Siamo nel sentiero del Tidone, nella valle omonima. Stiamo cercando acqua, c'è scritto Sorgente, ma 7 km. Noi continuiamo la nostra strada. Assurdo. E tutto in cresta abbiamo fatto, cioè stando in alto. Siamo passati dalle vigne alle colline proprio boscose. Pausa panino, che mi sono praticamente già mangiato. Anche Anto l'ho già mangiato. Ho tritato. Non è che l'ho mangiato. Coca. Tra un po' si riparte per fare l'ultimo pezzo, che dovrebbe essere il più bello, duro, cioè. Tira. Siamo entrati nel livello fangoso. E oltre a essere molto pendente, è anche molto bagnato. Sentiero del Tidone, Sorgente. Sì. Non si fa? Occhio. Anche un po' di portage. Diciamo che non mentiva il ragazzo lì al ristoro che diceva che tirava. Siamo finiti in questo bosco prima del passo, dovrebbero mancare circa 300 di dislivello. Il problema è che è tutto fangoso e non si riesce a continuare, quindi stiamo facendo una via proprio nel bosco, così. Qui il panorama è completamente cambiato. Adesso un po' di discesa, di acqua ce n'è parecchia e di fango. Siamo di qua? No, ci ho lasciato dentro il piede io. Nel buco di fianco ci ho messo il piede. Il Vietnam, siamo sopravvissuti a un bel pezzettone di un paio di chilometri completamente paludoso. Infatti guardate il mio piede, l'ho messo. Però siamo sopravvissuti e ne siamo usciti. Adesso mancano 250 metri di dislivello al passo in teoria e vediamo dove andare adesso. In un attimo dalla palude ci siamo ritrovati in una strada di montagna praticamente, anche se siamo solo a 970 metri di altitudine. Arrivati al passo, siamo quasi a 1600 di dislivello. Una passeggiata. Di salute proprio. Sì.
Se non fosse per la Cambogia di prima. Ecco il passo. Ovviamente tutti i motociclisti. Ci aspetta ancora un po' di salita e per di più su sterrato. Però guarda che bello qua. Stiamo scendendo, per ora non riesco a registrare, però guarda dove siamo, nel nulla. Nel nulla. Non riesco a registrare la discesa perché ce l'ho Insta in ricarica, però dopo torno. Siamo in discesa da circa 15 km, ne mancano ancora più di 40 all'arrivo e 400 di dislivello. Vediamo se ce la facciamo in un paio d'ore. Non so se sono tutti su strada o c'è ancora da fare un po' di off-road. Lo scopriremo. Siamo arrivati alla penultima salita di giornata. Siamo quasi a 80 km, 1800 di dislivello, quindi se ne manca circa 300 e 150 li facciamo fuori con questa. Poi manca solo un'ultima salitella, però non sappiamo se è su strada o su sterrato, con un caldo torrido. Beh dai, torrido, caldo, che si sente, si fa sentire. Una sola asperità ci divide dalla macchina e dalla conclusione di questo giro, ma siamo caldi, siamo carichi, molto carichi. Sono caldi? Caldi di sicuro. Guarda che roba, guarda che vista, guarda che discesa. Sono i buchi troppo. Acqua! Oh! Grugneto. Dice 2 km così. Per non farci mancare niente, la nostra last climb è questa. Un bel drittone. 1,5 km, 8% di media, 120 di dislivello, dopo oltre 2000 che abbiamo fatto. Quindi ma che bello, però spettacolo, spettacolo, spettacolo. Siamo quasi alla fine, mancherà 18 km più o meno, quindi a dopo. Si sente solo il rumore del grano che si muove al vento. E il nostro ansimare, ovviamente. Considerando che è l'ultima salita, sono le 2:30, fa un caldo, il sole picchia, siamo al 10%, direi che sono stanco. Adesso posso dirlo. Chilometri tutti di discesa ci aspettano, o meglio quasi tutti. Sono fermati a prendere un'altra coca, tanto si faceva sentire, tornate.
Quasi, ultimo pezzo. Manzini sta dettando il ritmo. Cavalca via. Tornati al paese di partenza. Anello completato. Vediamo quanti chilometri. 112 chilometri e 2192 di dislivello. Quindi non proprio un giretto easy easy, però al nostro passo ci siamo trovati decisamente bene. 7 ore e 02. Non male, dai, sono contento. Bel giro consigliato. Trovate la traccia sotto nei commenti. Allora ragazzi, siamo praticamente arrivati. Io comincio a ringraziarvi per aver visto il video. È stato proprio un bel giro, non me l'aspettavo di vedere certi panorami, certi paesaggi e percorsi così diversi. Abbiamo fatto tanta strada, ma anche tanti passaggi tra le vigne, strade bianche e tanti sentieri nel bosco, più su per arrivare al passo. Vi ricordo che se volete supportarmi vi lascio il link per acquistare prodotti Sirocco. Nel momento in cui voi effettuate un acquisto con il mio link qua sotto, voi avete già un pochino di sconto e a me arriva una piccola commissione. Quindi se volete farlo vi ringrazio. Noi ci vediamo al prossimo video, sperando che sia il più presto possibile. Antonio mi sta lasciando, adesso vado a riprenderlo se riesco. Ciao ragazzi.